Sono in dieci tra poetesse e poeti a rendere omaggio alla Caltanissetta, città dei ricordi, quella rimasta impressa nei versi, a dare continuità alla bellezza dei fiori di via Cassetti. Così le parole si fanno versi e insieme alle emozioni raccontano di una città lontana, diversa dall'attuale, dove per le vie dei quartieri era tutto un vociar di ragazzini che giocavano, di vicini di casa, che si conoscevano e che crescevano insieme. Poesie che rimandano a momenti di quotidianità tra il bucato fresco e i sapori del pane e del miele, fino a raccontare di scarpe bucate e amici persi perché morti da carusi nella surfara. Una piccola antologia in plein air, nata dall'idea del poeta Mario Amico, insieme a Vitalia Mosca, Anna Mosca Pilato, Gabriella Gallo, Nino Lacagnina, Anna Marchese, Michele Butera, Gabriella Marchese, Michele Zagarella, Franco Spena, che hanno donato i loro versi ad un quartiere tra quelli che sono radice storica, dove gli abitanti oggi vivono il contrasto della bellezza dei palazzi antichi e le difficoltà del presente.